Il 6 maggio 2025, presso la sede del comune di Stra, si è svolta una importante conferenza stampa per la presentazione del progetto del distretto del commercio, stile qualità 90 e Stra, dal titolo Sento risi, sento bisi. Il progetto prevede il coinvolgimento delle attività ristorative del comune di Stra, al fine di valorizzare il piatto dei risi e bisi, perché, come ha spiegato lo storico dell'alimentazione Leopoldo Simonato, era considerato un piatto regale nella Serenissima. E a Stra i dogi avevano le ville, nel territorio si coltivavano i piselli e il riso, pertanto il territorio è ricco di storia e testimonia la presenza del prezioso piatto. Presenti numerosi giornalisti della stampa regionale e nazionale che hanno inoltre visitato alcune delle bellezze del territorio di Stra, come la famosissima Villa Pisani e il Museo della Scarpa di Villa Foscarini Rossi. Ho partecipato con grande orgoglio alla presentazione del marchio e del piatto 100 risi e 100 bisi, che sicuramente sarà iconico per questo nostro territorio, che è la regione, che è la Riviera del Brenta, e che inizierà così un percorso di identitario per questo grande territorio, che non è solo conosciuto per le calzature e per le ville venete, ma anche per questo piatto tipico che è 100 bisi e 100 risi. Un piatto che riunisce con grande partecipazione tutte le attività enogastronomiche del territorio, del comune, e parte anche in sinergia con tutta la parte turistica, e quindi sarà sicuramente un volano in più per il turista che viene a conoscere questo grande territorio che è la Riviera del Brenta. Ci stiamo mettendo un grosso impegno in una cosa che ci crediamo. Questo piatto, oltre che rappresentare la nostra storia, la storia della Riviera del Brenta, per noi rappresenta l'orgoglio ancora che abbiamo di evidenziare ed innalzare il nostro territorio ad avere quello che si merita nello scenario, posso dire, mondiale, perché in questi giorni festivi ho avuto anche occasione di verificare personalmente che abbiamo turisti veramente da tutto il mondo. Avendo Venezia vicina è anche abbastanza semplice, ma non così scontato, che vengono a visitare la nostra villa. Quindi questo piatto sicuramente rappresenterà un altro balzo in avanti che riusciremo a fare nei prossimi mesi senz'altro. Come scuola DF di Spinea parteciperemo con orgoglio all'evento in programma sabato 17 maggio a Stra, appunto l'evento Sento risi, sento bisi, perché porteremo nel territorio quello che è il nostro modo di far scuola. Oggi scuola DF è caratterizzata dalla scuola del fare. Porteremo i nostri allievi, due classi prime, che cureranno l'evento per tutto quello che riguarda l'ospitalità, il servizio, la preparazione anche di quello che sarà uno dei piatti centrali, cioè il risotto, in quello che sarà poi la firma del nostro chef, e quindi la scuola uscirà nel territorio, che per noi è una caratteristica proprio del nostro modo di fare scuola. Abbiamo potuto notare che il riso e il pisello erano proprio gli elementi naturali. Il pisello, ovviamente, siamo in una zona di agricoltori, e il riso in tempi non sospetti, perché la laguna arrivava proprio qui vicino, avevamo delle paludi prima della bonifica dove veniva coltivato riso. Ecco, da questo la volontà nostra, appunto, di creare questo marchio identificativo, un marchio che identificasse proprio la territorialità di questo paese e che dasse anche ai nostri commercianti, ai nostri ristoratori,
un'identità ben precisa. Ecco che allora abbiamo intitolato, abbiamo registrato questo logo, questo marchio che si chiama Sento Risi, Sento Bisi. Noi a Stra vorremmo essere i promotori di questa iniziativa, ma ovviamente vorremmo estenderlo a tutta la Riviera, perché noi crediamo che da soli possiamo far poco, mentre abbiamo la necessità di unirci e di uscire dal nostro paesello. Dico uscire dal nostro paesello perché ormai il turismo si intende turismo a livello nazionale e mondiale. Abbiamo necessità di uscire appunto dal nostro paese, entrare in quello che è il mondo, in quello che è proprio la bellezza. I turisti ci sono, non mancano, basta solo creare un'attrattiva e noi siamo qui oggi appunto per cercare di creare questa attrazione. L'importanza di avere una delega al distretto del commercio vuol dire essere responsabili insieme a tutti i ristoratori, i commercianti e quant'altro per quello che può essere un futuro attraverso sia il turismo, il commercio stesso e noi persone che possono far diventare grande un territorio e condividerlo poi con chi arriva dall'esterno. Sento Risi, Sento Bisi, un evento che la Direzione Regionale Musei Nazionali Veneto, il Ministero, accoglie congratulandosi e riconoscendovi un passo importante nella valorizzazione del patrimonio culturale immateriale, in questo caso la cultura enogastronomica, che racconta di un territorio in maniera coessenziale rispetto al patrimonio stesso. Villa Pisani dunque dialoga fattivamente e in maniera sinergica con il Comune di Stra, con queste proposte, perché Villa Pisani stessa vive esattamente in una rete di relazioni con il territorio, oltre ad avere un respiro nazionale ed internazionale. E Sento Risi, Sento Bisi mi fa ricordare quanto anche i pisani investissero ovviamente in banchetti, in cultura alimentare. C'è questo episodio strepitoso del primo banchetto del Doge Alvise Pisani, 1735, che costò la bellezza di 2.600 ducati, quasi 2.700, direi il costo di 3, se non addirittura 4 ovali a soffitto di Gian Battista Tiepolo.